Oggi vi presentiamo una workstation della linea ProArt, progettata per soddisfare le necessità degli artisti digitali. Ogni componente è stato selezionato con cura valutando le esigenze del cliente per garantire prestazioni ottimali e affidabilità senza compromessi. Il processore Intel Core i9 14900K e i 192 GB di RAM offrono velocità e multitasking senza precedenti. Completano la configurazione 4 SSD Samsung 990 Pro, 1 da 1 TB per il sistema operativo e i programmi, e 3 da 2 TB per i progetti e i dati. Il dissipatore con radiatore da 420 mm e ventole Noctua offre un'efficienza di raffreddamento superiore e un funzionamento silenzioso, garantendo temperature ottimali anche sotto carichi di lavoro intensivi. La scheda video ProArt RTX 4080 con 3 ventole intelligenti gestisce senza problemi modellazione 3D, video editing e altre applicazioni grafiche intensive. La scheda madre ProArt Z790 Creator garantisce ampie opzioni di connettività, massima stabilità e prestazioni elevate. Il case offre un eccellente flusso d'aria e ampio spazio per i componenti. Inoltre, è dotato di un innovativo sensore che consente di monitorare facilmente i livelli di polvere, mantenendo il sistema sempre pulito e operativo al massimo delle prestazioni. Gli artisti digitali beneficiano enormemente da questa configurazione avanzata. Possono concentrarsi completamente sulla creatività, senza preoccuparsi di interruzioni tecniche. La workstation di oggi è stata sviluppata per soddisfare le esigenze specifiche di un cliente. Immagina una workstation creata appositamente per te. In oltre 25 anni di esperienza, abbiamo affinato la nostra capacità di ascoltare e trasformare le tue esigenze in realtà. Contattaci tramite il link in descrizione e parla con un nostro esperto. Grazie per aver guardato il nostro video. Se ti è piaciuto e vuoi scoprire di più sulle nostre soluzioni, iscriviti al nostro canale e attiva la campanella per non perderti i prossimi aggiornamenti.